Un vero piacere, abbiamo aderito a questo progetto della città metropolitana, costruiamo la gentilezza. È una cosa importante perché per noi la gentilezza, noi della lista Oltre, è un fatto importante, garbo, cortesia, rapporti affettuosi con gli altri, questa è gentilezza. Mi chiedevano cosa sia la gentilezza per me. La gentilezza è un modo di essere che si manifesta in ogni azione che noi facciamo quotidianamente e in ogni istante. E fondamentalmente per me la gentilezza è quello che ci porta ad essere tolleranti, educati, rispettosi dei rapporti interpersonali, e per cercare di comprendere al meglio basterebbe ritornare ai vecchi valori con i quali siamo cresciuti ed esprimerla quotidianamente con le nostre azioni. La gentilezza è nessuno escluso. La gentilezza sta nei piccoli gesti. La gentilezza è il punto d'incontro fra il cuore e l'anima. La gentilezza è bontà d'animo. La gentilezza è l'essenza della vita. La gentilezza è il linguaggio che il sordo può sentire e il cieco può vedere. Ciao, gentilezza credo, anzi penso che sia sinonimo di garbatezza, l'essere gentili con il prossimo, e questo deriva anche dal rispetto reciproco, cosa che oggi mancherebbe, e spero che riusciremo ad essere garbati e gentili con tutti e con il prossimo. La gentilezza è qualcosa che dovrebbero avere tutti. È qualcosa che invece secondo me si impara con il tempo, che uno non ha in maniera naturale, ma che impari col tempo avendo a che fare con le persone, frequentandole, capendo certe situazioni. Ecco. Vabbè. Oggi la gentilezza è una cosa sacra. Per me la gentilezza è l'amore per un'altra persona. Per me la gentilezza è aiutarsi uno con... Per me la gentilezza è abbattere il muro dell'indifferenza, il muro che ci rende diversi e apprezzare ogni pregio e difetto dell'altro, vivere in pace e serenità, senza dover sterminare gli altri perché secondo noi c'è una razza perfetta. La gentilezza è questo, non è altro. La gentilezza è cortesia, educazione e sincerità. La gentilezza è donare un sorriso a chi ne ha bisogno. Mi raccomando, fatelo tutti. La gentilezza è quando hai tutti i motivi e tutti gli strumenti per colpire, ma decidi di andare oltre. La gentilezza è la chiave di volta per entrare nell'animo e nel cuore di tutti, anche i più incancreniti dalla rabbia, dall'odio, ed è l'unico strumento che ci consente di vivere serenamente. La gentilezza è una forma di eleganza che ancora tutt'oggi tutti confondono con la debolezza. E soprattutto la gentilezza è un cuore che si unisce. Ringrazio la dottoressa Verona, la nostra consigliere, che ha aderito e sta portando avanti questo progetto con tanto impegno. Un saluto dal comune di Cicciano, grazie. La gentilezza è per condividere le cose. La gentilezza è per li voglio bene.